Orto selvaggio di... hai capito? Non ti sprezzando Sei a posto Prendi il lancio delle patate Dai, fa baciare delle patate Eh, sbagliato, eh, sbagliato Hai Domani Tutto sbagliato Dovrei tagliarla un po' più Prima che me la mangiano le nuacche Venaro Tutto sbagliato Non so se sono quelli che erano nel giardino di Pina Forse sono diversi Forse erano così bianchi Bianchi con... Belli Ciao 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 Grazie a tutti